Che ha partecipato ad un contest Un contest di Bronte online E questo è quello che ho scritto Questo è quello che ho condiviso Yo, Traccia Enjoy per il contest Grazie raga Ma ve lo spiego un paio di rime Bella raga, arriva il messaggio e mi unisco Registro da casa e le rime spedisco E il mio primo contest è ci vado liscio Mica sulla bassa tossisco Prendetela per gioco, arriva lo shock Prendetela per gioco, oh, si fa flop Ho voglia di fare il rap Ho voglia di cantare senza pensare